via sta riprendendo massimo ti dico solo una cosa tu sai cosa hai perso bambi peggio per te e roberto vaffanbrodo e tarangi la prossima volta vedrai cosa hai perso da lì non ciao quando hai una macchina ballata solo io sono nesci franco io sono nesci franco vedi te c'era come giusto eh 0.5 a 1 l'ho portato da una donna con l'asfalti una è dura la vacca è stanca ma cos'è un lago artificiale si dov'è? la mucca da latte eccola la vacca sia con noi